come state? Siamo tornati. Non so se ci saranno problemi in questa live perché stiamo provando una cosa, Siamo perché ovvia tornati, siamo tornati pieni di problemi. esatto, esatto. Vediamo. Intanto vediamo se l'audio funziona, se ci sentite o se sentite doppio Simone, perché può essere. Wow. No, dai. Ok, prova a parlare, vai. Doppio, doppio, triplo, No, singolo. no. No. È singolo. Mi fido di OBS. Dai, dai. Quindi dai. Però insomma, siamo tornati. In realtà Simone c'è sempre stato. Però... Ho lavorato Però siamo... nell'oscurità. Esatto. Però siamo qua. E niente, siamo con le Cyber News. No, non cliccherò niente. Stavo per cliccare una roba, però poi ho detto no, lasciamo stare. Se no distruggo tutto, come al solito. Però, insomma, allora, iniziamo con le Cyber News. Sono un po' rimbambita come sempre, ovviamente, però ci siamo. Spero. Però devo Sì, dire, sì, ci vabbè, siamo, ci siamo. perché allora vi spieghiamo. Ho voluto provare Google Meet perché magari mi servirà e ovviamente la mia cavia è sempre Simone per vedere Presente. per vedere se esplode qualcosa, quindi vediamo come va. Per adesso sembra andare bene, tutto a posto, devo dire. Non sembra Pulito. esserci niente di male. Ci vediamo anche stranamente bene. Oh. Visto, può essere che Google Meet sarà il nuovo il nuovo Diciamo. format. Vediamo come va a finire. Vabbè, insomma, iniziamo con le Cyber News prima che esplode tutto. Oh dai, ho fiducia. Molta fiducia, dai. Che è successo qui? E questa è sbagliata, questa notizia in realtà. Non era quella che dovevo farvi vedere. Vabbè, insomma. In realtà la notizia è questa qui. Che è praticamente sempre di Mythos, perché ormai è un'ossessione Mythos. Anthropic mi odierà, però va bene così. Anche a te Simone ti odierà, perché non devo farti... Tanto non pagherò mai quell'abbonamento, quindi odiatemi. Che poi in realtà adesso, per chi fa sicurezza informatica, viene un po' bloccato. Tipo, non so, a volte se gli chiedete cose, può essere che vi blocca la chat perché vi dice che hanno aggiunto dei paletti, insomma, per chi fa sicurezza e che quindi dovete fare tipo un modulo per dichiarare cosa volete farci. Insomma, novità di Che Anthropic. crepa. Che crepa. Sì, io l'ho fatto in realtà perché mi serviva. Hai fatto Co- bene. contro, contro il mio volere, in realtà, contro il mio stesso volere. Ho detto no, non lo voglio fare perché, cioè, perché poi sanno che magari tu, non lo so, magari capito, vedono che fai cose di sicurezza e quindi fanno un training apposta sulle robe che gli scrivi, invece di farlo su tutti, no? E quindi non volevo Potrebbero. farlo. Non volevo farlo, però poi mi serviva, ho detto vabbè, facciamoci tracciare meglio. Va bene. Anche perché ormai l'hai pagato. Quindi. Esatto, sì, l'ho pagato, quindi cioè, almeno lo utilizzo. Però va bene così. Le mie lamentele, lo so, vi sono mancate le mie lamentele, quindi eccole qua. Però sono utili per chi vuole fare le stesse cose. Molto utili. Tipo, io Eh, non lo sapevo che c'era questa chicchetta in più. Assolutamente. Allora, ti devo dire, fino a un certo punto non mi ha bloccato e l'ho utilizzato tranquillamente, proprio protesta silenziosa che facevo, però poi ieri stavo tipo facendo robe, in realtà non stavo chiedendo nemmeno cose strambe, cioè non stavo neanche facendo pentest, stavo proprio tipo chiedendo ma che fa sta vulnerabilità, una roba Mhm. così, cioè proprio semplice così. E,
e mi ha bloccato. Mi ha detto che poi solo il modello però Opus 4.7. Ok. Se cambiavo il modello mi continuava la descrizione, diciamo la risposta, però ovviamente faceva un po' più schifo. Non troppo, quindi Mhm. accettabile. Però poi mi serviva un'altra roba, sempre su quella vulnerabilità, e quindi niente, ho fatto sto modulo. Con la mia Madonna. tristezza. Sì. Ciao, dei vai. Ciao. Quindi, insomma, per dirvi come come ho passato il... Che giorno è? Mercoledì, mercoledì. Però vabbè, torniamo a Mythos. Per chi non lo sapesse, è il modello AI che è stato specializzato nel trovare vulnerabilità nei codici sorgenti, e Anthropic ha dichiarato che appunto era troppo forte per essere pubblicato ed utilizzato da chiunque, e quindi l'ha limitato ad alcune aziende, tipo Google, Apple e robe così. E a quanto pare in questi giorni, l'11 maggio, quindi tipo qualche giorno fa, hanno fatto dei test su curl. Per chi non lo sapesse, curl è un programma, un software, diciamo, non lo so come definirlo in realtà, uno strumento open source per trasferire dati via URL. E diciamo è utilizzato da chiunque, è presente ovunque, quindi non è una roba di poco conto. E a quanto pare hanno mandato un report fatto da Mythos a il maintainer di questo curl, che appunto è... dov'è il nome? Non lo trovo. Daniel Stenberg, era scritto qua sopra, io proprio prima video. E a quanto pare gli hanno mandato sto report fatto da Mythos, quindi non è stato lui ad avere accesso a Mythos, ma qualcuno che aveva accesso a Mythos ha fatto analizzare il codice di curl, e a quanto pare in questo report c'erano delle vulnerabilità, però poi andandole a vedere, insomma, se vi leggete tutto il report, il blog, alla fine quello che poi Daniel Stenberg ha effettivamente trovato è che solo una era una vulnerabilità, effettivamente vulnerabilità, ma di basso rischio. Vediamo se c'era da qualche parte. Non mi ricordo dov'era che c'era i numeri. No, ci stavano dei numeri, Sì. però erano quelle generali, mi sa, di Ah, CVE, ok. Può tipo essere fino ad forse. adesso. Comunque non me Ok. l'aspettavo che Carl fosse così, cavolo, grande. Cioè, guarda quanto C hanno messo lì Sì, sì, dentro. sì, sì. È Sì, abnorme. sì. Sì. E infatti diceva che comunque questo è un progetto che comunque viene spesso controllato, anche perché è molto utilizzato e viene utilizzato da... vengono fatte le scansioni ogni tot, non so adesso ogni quanto, per appunto vedere se non ci sono vulnerabilità. E infatti qui Daniel diceva che alla fine Mythos non è altro, cioè non aggiunge nulla a analizzatori di codice statici, cioè quelli che prendono il codice e analizzano il codice. Però Sì, c'era da qualche parte. difatti ha fatto un paragrafo in cui dice cose che tipo noi in privato ci siamo detti, oppure altre persone hanno dato, no, come punti di vista, o come in maniera spezzettata diamo sempre anche noi come punti di vista. Infatti c'è tipo il paragrafo How AI Analyzers Differ, no? Quindi cosa cambia da analizzatori umani rispetto a quello che fa una AI. Sostanzialmente l'automatismo è la velocità di un computer che ha accesso a tutte le informazioni del caso, quindi non solo il codice in sé, ma anche a tutte le librerie, c'ha tutta la conoscenza di base che puoi intrecciare, fa code review.
come farebbe una persona singola, solo che una persona Esatto. singola è limitata. Sì, è limitata e comunque magari lo fai con più tempo, però la cosa interessante che diceva qui è che no, E che è che è che è che, hanno fatto soltanto una passata con Mythos. Invece quando c'è stata la notizia di Anthropic che aveva trovato quella vulnerabilità super fantastica, non mi ricordo adesso lo strumento, ehm, dove l'avevano trovata, hanno fatto più passate con Mythos, quindi più Mhm. ripetizioni. E quindi anche in alcuni articoli dicevano che comunque bisognerebbe vedere questo, perché se fai soltanto una passata con Mythos, magari trova solo una roba o poche cose. Poi c'è anche il fatto che comunque, come dicevamo, curl è uno strumento che è molto utilizzato e quindi è molto analizzato, e quindi anche per questo alcuni dicono magari non c'è niente effettivamente, quindi non si sa. Però, ecco, l'ho trovato, diceva che ci sono state 5 vulnerabilità confermate, però Mhm. diceva qui che 3 erano problemi già noti e documentati comunque nella documentazione ufficiale, quindi niente di nuovo. E uno era un bug, quindi funzionale, quindi non era una roba di sicurezza, e un altro invece era quella effettivamente confermata reale, però con bassa severità, severity, e che comunque la sistemeranno a giugno. Ehm, quindi insomma, secondo questa analisi di questo maintainer, ehm, diceva che appunto non ha aggiunto nulla e che c'è molto hype, insomma. Però, e questo porta un po' al discorso, dipende che gli chiedete. Cioè anche qui Mythos, magari facendo più passate, magari cambiando anche il prompt, no? Quello che gli si chiede, magari poteva trovare più cose. Ma magari qui non so cosa è stato chiesto, non mi ricordo se c'è i dettagli. Però magari gli è stato dato il codice e gli ha chiesto cerca roba, fai tu. Mhm. Mhm. Classico. Eh, quindi, boh, ci sono un po' di polemiche dicendo, c'è un po' di dibattito, diciamo, che dice che, cioè che comunque c'è lo scetticismo un po' di Mythos, cioè del fatto che magari non è all'altezza delle promesse, però dall'altra parte c'è chi dice che magari facendo di più si poteva comunque trovare qualcosa in più. E poi ci sono anche le polemiche che comunque non tutti possono accedere a questo Mythos, quindi tipo questo Daniel non è stato lui ad aver avuto accesso a Mythos e a lanciare Mythos, ma è qualcuno, non si sa chi, ad aver utilizzato appunto Mythos. Quindi anche qui come è stato chiesto, cosa è stato Mhm. fatto. Quindi insomma. E poi insomma c'era anche questa polemica su Alpha Omega, che praticamente è un progetto della Linux Foundation, che comunque è finanziato anche da Google, Microsoft, il cui scopo è quello di migliorare la sicurezza di progetti open source più critici come appunto curl, ed era stato promesso nell'ambito di Mythos, o comunque si chiama programma Glasswing, che questo Alpha Omega avrebbe avuto accesso a appunto Mythos, però così non è stato. Per esempio, nella promessa, questo Daniel, che comunque è un maintainer, mantiene curl da credo un sacco di anni, poteva avere accesso a Mythos, ma così non è stato. E quindi qua c'è anche un'altra polemica del perché. Probabilmente perché costa un botto, cioè Come minimo. anche a loro, anche Anthropic, cioè. Però leggevo prima e mi sono scordata di metterla. Leggevo, però non so se è vero, però tipo leggevo una roba, vediamo, la cerchiamo, di Anthropic con
Eh, non lo so se però era di SpaceX. Proprio, guardate, proprio live. Mhm. Tipo che hanno aumentato i limiti per Claude perché tipo usano SpaceX. Hanno fatto sta partnership con SpaceX Mhm. che incrementerà quindi la capacità computazionale. E quindi insomma dicevano che avevano aumentato i limiti di Claude dell'utilizzo. Però perché ovviamente hanno più capacità. Però chi li paga? Cioè chi paga sta roba di SpaceX? Non è che SpaceX lo fa gratis, quindi non lo so. Lo zio ci vuole mettere le mani sopra, non Quindi si non lo ferma. so. Eh, però del 6 maggio. Chissà. Vedremo, la leggevo prima. Ciao, Mr. Bel Trattore. È un bel nome. Cioè, Vedremo. Teniamola d'occhio questa situazione pure con SpaceX. 20 ore fa, però, attenzione, qui abbiamo un sito 20 ore fa. ok. Però mi sembra che non dice nulla di che. Vediamo, capiremo più là. E quindi insomma questa era un po' la notizia di Mythos. Comunque è molto carino l'omino qui. Sì, che taglio. Mitos che E... se la cilla. Esatto. Ci sta, poverino, anche lei, perché è l'intelligenza artificiale. La intelligenza artificiale. Deve avere pure un po' di pausa, diciamo. Tanto che nell'altro sì. Ancora a parlare di Mythos, Microsoft ha pubblicato M-Dash superiore a Cloud Mythos in cybersecurity, CyberGym. Allora, questa non la sapevo. E me dash. Però. CyberGym. Però noi parliamo sempre di Mythos, ormai è è dentro il nostro cuore. Ormai, Però ok. ormai è ovunque. Ecco, Sì, c'è un articolo di 6 minuti fa. Microsoft ok. M-Dash. Ok, bello, non mi spiace, ero rimasta indietro, ero in ferie. Invece tu, Simone, dovevi essere avanti. Come ce la Sì, giustifichi? io posso giustificarvi che ho dovuto fare un corso. Ok, va bene, sei perdonata allora. Ingiustificabile però. No, ma tanto No, sono no, no, ingiustificabili. ti perdoniamo, dai, ti perdoniamo. Ma è gratis, c'è una versione gratis di M-Dash, è una cosa super mega costosa. Vabbè, fatto sta che già leggo M-Dash ha individuato 16 vulnerabilità precedentemente sconosciute, non si sa dove. Su Microsoft diretta. Vediamo. Stai leggendo questo di The Hacker News? No, ne avevo trovato un altro. Però non c'è scritto una mazza qua dentro. Ok. No, qui ci sono delle CVE. Però non ho capito bene sto disegno. Aspetta, ti guardo da telefono. Che poi c'è anche OpenAI lancia Daybreak per questa cosa, ma io ero rimasta a Codex, infatti. Daybreak mi è mancato, devo essere onesta.
Lo so, sono pessima, mi dispiace. Mi do le colpe da sola. Però voglio pure questa funzionalità. È solo a pagamento, però. Cosa ne pensate di GPT 5.5 Cyber? Ma è questo Daybreak o è un'altra ancora? Allora, devo dire che ChatGPT non ce l'ho... non lo sto usando moltissimo, devo dire, quindi... Io sì, ma sempre in Anche versione povera. Però anche questo GPT 5.5 è una preview limitata. Ma scusate, ma che cambia con questo Daybreak? O con Codex, scusate. Ora mi stanno confondendo. Allora, Codex dovrebbe essere solo scrittura codice. No, dice ha scansionato 1.2 milioni di comment e trovato... OpenAI Codex. Io l'avevo usato soltanto per generare codice. Bla bla bla, let's build. Cioè di base è quello usato per il vibe coding. Non sapevo che facesse pure review. Vabbè, insomma, quindi non Penso dormono che questo è sereni. proprio un framework. Penso che hanno fatto proprio un framework per aiutare nella sicurezza informatica, quindi proprio specialistico in quello. Ok, però sto Daybreak è un'iniziativa. Ok, ce lo stanno spiegando, grazie. È una versione fine-tuned post-training di GPT 5.5, però per cybersecurity una variante ufficiale chiamata GPT 5.5 Cyber. Anche questo è abbastanza nuovo. Ok, interessante. Sarebbe interessante vedere, che poi, infatti lo diceva qui, come vanno. Cioè in questo... però... Vabbè, più o meno siamo lì, nel senso 81, 83, poi c'è Medash di Microsoft che invece va all'88, proprio bam, proprio pazzito. Però, vabbè, vediamo come vanno questi Medash. Ma dove ha trovato le vulnerabilità? Stavo guardando il CVE. Ok, scusate, mi sono persa. Allora, CVE. Ok, nel leak... vabbè, roba di Windows. Ok. Windows. Allora... Non dice tantissimo, cioè dice questo si può creare questo IPv6 e creare un remote code execution. Ok. Mi fido, cioè. No, vabbè, interessanti, cioè, ma anche questo MDash tramite codice o questo MDash... Ah no, analyzing the source code. Ok, quindi vabbè, giustamente l'hanno fatto su loro stessi. Sì, ci sta. Ok. No, vabbè, interessante. Bello. Comunque mi veniva in mente... Qual è la cosa? Ah no, forse di Zero Calcare che in uno dei... non mi ricordo quale dei due serie faceva ancora così stai. Mi è sembrato proprio quella tipo ancora così state con Mitos. Sì, più o meno, con l'armadillo. Esatto. Più o meno così, va bene. No, però è interessante, dai. Vediamo come evolvono. Insomma, anche qui anche sarebbe interessante vedere cosa hanno fatto, nel senso
gli è stato chiesto più volte, gli è stato chiesto come hanno fatto a trovare queste vulnerabilità. Boh, vediamo, magari se troveremo altre notizie per la prossima volta. Ciao Undivided, di Ciao. cosa avete parlato di bello? No, stavamo parlando di Mythos, ma poi Mr. Beltrattore ci ha detto di M-Dash di Microsoft e poi vedevamo di OpenAI che anche loro hanno un modello super fantastico, quindi insomma questo. Però insomma Microsoft uscito dal nulla così, bam, Sì, è scivolata proprio. Sì, adesso aspettiamo Google, perché anche loro devono creare qualcosa, cioè, dov'era CyberGym? Vediamo. Lo vado un attimo la webcam che vado ad aprire la finestra. Va bene. Io già stavo tipo impanicata, oh mio Dio, si è esploso tutto. No, ti ho visto che stavi già esplodendo, quindi ti ho subito detto calma, calma. No, perché sta Grazie. iniziando a fare caldo. No, visto che hai fatto una faccia come per dire, oh no. Esatto, esatto. Ero già tipo, oh mio Dio, cosa è successo? Perché è esploso tutto? Ti faccio gli scherzetti. Esatto. Tu mi devi avvertire così io non mi impanico. Però insomma questo per farò un meme dedicato a questo, va bene. Si possono fare molti meme con la mia faccia, devo dire. Va bene, però secondo me se arrivi che ti fanno i meme sei arrivato, cioè ormai sei arrivato. Puoi chiudere tutto e dire basta, sono famoso. Sono i meme che parlano. Esatto. Vabbè. E niente, questo. Grazie Mister Beltrattore, ripeterò il tuo nome all'infinito perché almeno io ero rimasta un po' indietro, scusate. Amo pure io. Quindi stavo leggendo un po' qui che c'è anche Kurn, quindi insomma vediamo come continuerà. Questo. Poi altra notizia di cui Simone ha fatto un video in realtà, quindi andatelo a vedere. Ve lo spammo. Dov'è? Poi di quell'altra non l'ho più fatto, però ci ha pensato un'altra persona molto valida che dopo citiamo. Va bene. Perché quella è veramente complicata. Eh sì, l'ho vista, infatti io non andremo nei dettagli proprio tecnicissimi, però è complicata. Però diciamo molto che bene o male interessante. fanno la stessa cosa similmente, sì, ma tramite diverso meccanismo. Sì, su cose diverse. Però insomma, andate a vedere qui, quella di Copyfile. Allora, aspettate, in realtà c'è stato un nuovo Mythos New che dovrebbe essere superiore a GPT 5.5 Cyber, però non riesco a trovare il post. Però non c'è su CyberGym, quindi non abbiamo effettivamente prove che dicano questa cosa. Cioè, nel senso, se me lo dice Anthropic, io dico sì, vabbè, ma hai detto tu. È come se io faccio un qualcosa e vi dico, vabbè, è super forte, è super bellissimo, però so io che ve lo dico. Non so. Vediamo, perché sì, sicuramente comunque anche Mythos lo stanno comunque modificando, trainando, facendo cose, quindi sicuramente migliorerà. Però vediamo come andrà questo mondo. Allora, Copyfail. Bello, devo dire anche questo bello. Non so, ce ne vuoi parlare tu, Simone? Sì, come un esame, sì. Ce ne vuoi parlare? Mi sono sentito molto tipo superiori.
Esatto. Università, flashback di guerra. Io tipo, cosa? Oppure incrociate le mani, voi non l'avete visto perché non io però ho fatto così, parlare tu le mani. È una professoressa mancata della serie no, No. non può interrogare me, non può Ass interrogare me, guardo aspettate, l'astuccio e proprio me oppure gli occhiali che adesso è un po' a posto. difficile, però ci son sempre. Adesso è finito. Basta che non mi chiedi quell'altra, perché quell'altra non la so veramente. Va bene. Va be Diciamo che si sono divertiti dei tizi a fare una local privilege escalation sul nostro famosissimo Linux. E diciamo che io me ne sono particolarmente interessato soltanto perché l'ho scoperto a caso, classico post su LinkedIn, poi ho visto pure al lavoro che l'hanno molto diffusa perché chiaramente appena nasce una cosa del genere sì. tutti impazziscono della serie no, facciamola, risolviamola subito, chi è impattato, chi non è impattato, perché praticamente questa, cioè, è effettivamente molto pericolosa, non c'ha uno score alto, ma semplicemente perché per usarla tu devi entrare sul sistema Linux vittima, Mh-mh. ok? Però una volta che ci entri, in un qualche modo ti basta una shell, può essere una pippa, un nabbo, quello che ti pare, e con uno schiocco di dita diventi subito root. Praticamente, cioè, è molto semplice da spiegare superficialmente, poi se vai nel dettaglio ovviamente è complicato. A quanto pare questi bro, insieme a degli spunti, una qualche intelligenza artificiale che hanno usato, che ora non mi ricordo il nome, non so se era Xint, è una cosa sempre usata in ambito offensive però come AI, praticamente sono andati a spulciarsi un comportamento, ok, di un socket crittografico che veniva usato in Linux. Sostanzialmente i socket sono degli oggetti Linux che servono per far comunicare, un po' come nelle reti in generale, no? E i processi remoti. A quanto pare esistono, perché manco io sapevo di questa cosa, esistono questi socket crittografici che servono invece per far comunicare, si chiamano user space e kernel space, cioè due parti Mh-mh. dello stesso sistema operativo dove da una parte sei una pippa, user space, dall'altra sei Dio, che è il kernel space, ok? E se operi nel kernel space tu praticamente sei come root, ok? Fai quello che ti pare. Ma hanno trovato la tripletta perfetta tra questo socket crittografico, un template e un'altra funzione che si chiamano syscall, quindi che sono famose, vecchie e datate che vengono attivamente usate in Linux. Hanno trovato la tempesta perfetta per sfruttare un meccanismo molto semplice. Cioè semplicemente noi, quando usiamo banalmente i computer, il computer quando usa i file non va sempre a disturbare il file che sta nella memoria di massa, perché è una cosa molto lenta da fare. Si salva delle copie in RAM, una memoria più piccola ma veloce. Quando, la stessa cosa vale quando tu usi un programma, ok? Quindi se tu usi un programma, a parte di esso, quando lo vai a riutilizzare, lo vai ad usare direttamente dalla RAM. Questa sorta di cache si chiama page cache, ok? Quindi è come se ce ne fosse una versione sul disco, una versione in RAM. Tramite questa vulnerabilità riescono a scrivere lì dentro, nella versione RAM, quindi modificano la copia, non l'originale. E il problema è che fanno un po' quello che fanno i malware, code injection, cioè ficcano codice, in un certo senso corrompono quella copia, perché non funziona più come prima, però nel non funzionare fanno funzionare un piccolo pezzo di codice che loro hanno scritto. E allora che hanno pensato i geni? Ci stanno dei programmi in Linux che si chiamano privilegiati. Praticamente c'è una cosa che si chiama set with bit attivo. Se tu usi un programma con quel bit, che è una sorta di attributo, praticamente tu lo usi in qualità di root. E allora che hanno detto, bene, andiamo a fare una copia in RAM mediante page cache di questo programma. Ad esempio hanno usato il comando che si usa per cambiare utente, switch user, che è privilegiato, ok? E praticamente sono riusciti a corrompere la page cache, quindi quello spazietto in memoria, la copia non l'originale, ficcandoli dentro del codice, che gli hanno ficcato il far spawnare mediante uno shellcode una shell. E il problema è che quella shell che viene eseguita da un processo come root, perché il programma è privilegiato. E quindi voi avete così una shell come root. Difatti, se voi non riavviate il sistema, no? Impattato, il programma che avete corrotto continua ad essere corrotto.
cioè continua a darvi quella shell e quindi ad eseguire il codice che le avete iniettato, semplicemente. Se voi lo riavviate, ovviamente si prende la vera versione del programma dalla memoria di massa, non ci stanno più problemi. Cioè, questo spiegato proprio in soldoni, però funziona, e cavolo se funziona. Sì. Sì, e poi il fatto è che ha fatto un po' di scalpore perché comunque, come dicevi tu, è una vulnerabilità sul kernel e quindi diciamo il kernel è il cuore del sistema operativo di molte versioni Linux, quindi tocca Mhm. comunque Ubuntu e Debian e altre ehm, sistemi operativi Linux. Però sì, cioè interessante. Poi la cosa che leggevo è che comunque il payload che ho usato è tipo piccolissimo, perché bastava scrivere comunque uno script piccolissimo per iniettare roba e nulla di troppo, non dico complicato, comunque è una cosa complessa anche trovarla, però comunque non era gigante. Quindi E poi molto apro e carino. chiudo parentesi per ridere, per il meme, magari ci facciamo un meme pure su questo. Prima di farci il video me la sono studiata, no? Perché ho trovato un buco e Mhm. praticamente mi sono fatto il file txt, no? E ci ho ficcato dentro pure il payload preso da GitHub, Ovviamente, perché lo ovviamente. metti là, no? Come appunti. Il giorno seguente il Microsoft Defender, che è aggiornatore firme di attacco, ha ben deciso di fucilarmi l'appunto perché dentro c'era il payload. Infatti mi ha fatto proprio Eh, copy fail trovato, file quarantenato. E io tipo, ciao appunti. a me era successa sta cosa. Io avevo tutta un po' di tempo fa, scrivevo tutti gli appunti su GitHub e quindi avevo la Mhm. versione di GitHub locale. A un certo punto mi sono ritrovata senza un sacco di payload perché ovviamente Defender me li aveva eliminati. Sì, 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 Eh, sì, io ero è tipo, un detto. cioè me li scrivo io, non ti preoccupare, stai calmo. Mi era Vabbè. successo pure. Ho fatto il progetto di tirocinio su sicurezza, no? E ho dovuto Mhm. scrivere i payload, SQL injection, SSS, i classici. È inutile negare che Defender Agito mi ha fucilato tutto, tutti i file me li ha fucilati e ho dovuto fare la stessa cosa però mettendoli su Linux praticamente, perché lì non c'è il Sì. Defender, non c'è un antivirus. Sì, infatti Mister Beltrattore ha Ah, mandato un cuore lo so, a metà però scrivendo usate Windows. A purtroppo volte sì, serve. per compatibilità mi serve, se no non mi funziona una mazza. Non mi funziona una mazza Sì. purtroppo. No, ma anche semplicemente per i report, cioè i report con Word è più semplice scriverli rispetto a LibreOffice. Poi anche i template per i report, se vengono creati in azienda con Word, non è che glieli puoi distruggere, devi usare Word. Mhm, E quindi, mhm. cioè, o ti fai una macchina virtuale o usi Windows. Poi non lo so a te, però a me i computer sono sempre in azienda sono sempre stati dati con Windows, quindi già, alcuni poi ti Sì, quello permettono per di forza. cambiarlo. Mm, Quello però sì, diciamo Linux ti danno solamente alcune macchine se ce l'hanno dedicate per fare malware analysis, oppure per il resto mhm. sono solo server in produzione però. A te non te la daranno mai Mm. Linux la macchina, client. No, vabbè, c'era l'azienda per cui lavoravo a Milano che a Mhm, un certo punto poi avevano detto che, se non mi ricordo male, ora non potrei ricordarmi male, però mi ricordo che c'era sta azienda che chiedeva cioè ci dava la possibilità di usare Linux e quindi potevamo fare una richiesta per mettere Linux, però ovviamente poi ti devi vedere tu le cose se hai problemi, nel senso problemi mhm. semplicemente anche come il report, se devi scrivere il report non hai Word poi, quindi insomma. Mm. Sì, diciamo che il compromesso è che ti fanno usare una virtual machine e quindi c'hai Eh, Windows e Linux classico, per sì, forza. sì, infatti poi alcuni usavano Windows, la macchina virtuale. Pensate se utilizzavate antivirus come Bitdefender, vi Eh, fucilava di... sì, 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 Eh, sì. vabbè. Piazza pulita fanno. Sì. Anzi, se lo fai su quello del lavoro, tipo capita dove sto io adesso, diciamo capita nelle aziende un po' più grandi dove hanno un team di difesa,
dopo qualche giorno, dipende dai loro tempi, se fate triggerare una minaccia vi scriverà il SOC e vi dirà: ehi, ma sei stato tu o ti hanno hackerato? Che cosa è successo, bro? E Sì, mi è sì, mi era successo tipo 3 volte. successo. Sì, mi era successo pure a me. Ora non mi ricordo che avevo scaricato e avevo triggerato il SOC e m'hanno chiamato e m'hanno detto: "Ma che hai fatto? Cos'è Sì. successo?" Diciamo che io di solito lo faccio per lavoro, però trovarsi dall'altra parte non è piacevole. Sì, sì. Vabbè. Che poi avevano scoperto pure che non avevo, ehm, l'agente aggiornato e quindi m'hanno detto: "Devi aggiornarlo." Proprio Capirai. pessima, pessima. Perché io non Madre. faccio mai il restart, cioè io o lo spengo o lo lascio acceso 100 giorni e qui e quindi poi non cioè mi dimentico di aggiornare, nel senso lo so pessi cioè adesso no. Adesso quando vedo che ci sono gli aggiornamenti lo faccio, perché sono una brava persona, quindi lo faccio. Però ci sono stati periodi in passato in cui non restartavo mai Windows e quindi ovviamente non finivo gli aggiornamenti e Capirai. A, quindi a me mi obbligano, cioè mi spengono proprio la macchina. È tutto ah, automatizzato. Sì, sì, sì. Cioè ti dice proprio stai per essere buttato fuori, letteralmente. oh Sì, sì, no. sì. Allucinante. Eh, il SOC che ti viene a bussare alla porta, stile FBI che va ad arrestare Sì. l'hacker. Mi Esatto. sento così, però so che la maggior parte delle volte è inutilità, quindi so di disturbare solamente le persone. No, adesso a me ogni tanto mi scrivono e mi dicono: "Non hai aggiornato tipo l'altra volta", perché allora io ho installato Firefox, però poi non lo usavo da tempo, quindi non è che io lo apro e mi son venuti a dire: "Vedi che hai Firefox che non è aggiornato." E io tipo: ops." Retroscena. Sì, poi l'ho disinstallato perché non mi serviva, insomma. E mi hanno detto: "Fai un Che po' come vuoi, taglio. se lo vuoi tenere però aggiornalo." Cioè vabbè, Lo andate così, fanno, lo fanno. andate così, però aggiornate, ve lo dico io, aggiornate. Cosa ne pensate della quantità di CVE che stanno uscendo? Si stima 3 per dal 2025. Insomma non è bello. Cioè, che possiamo dire? Beh, ti posso dire che non è bello dal punto di vista dell'attaccante che magari le stava pure sfruttando. Cioè li stanno Esatto. facendo piazza pulita praticamente. Sì, il fatto infatti è prima c'erano, ma magari non venivano date e adesso magari sono state pubblicate, quindi magari ce n'è di più. Anche l'intelligenza artificiale ha un ruolo in questo, cioè si trovano più CVE perché magari la gente usa l'intelligenza artificiale. Sì, ma poi considerate pure che oramai stanno uscendo sempre più cose, open source, non open source, però sempre più applicativi, sempre più roba, no? Influenzata dal fatto che c'è sempre un'espansione informatica più pesante rispetto ai precedenti anni. Oppure banalmente aggiornano roba già esistente, la stessa copy fail non sarebbe mai esistita. Cioè, nel senso esiste perché dal Mh-mh. 2017 hanno fatto un aggiornamento che Sì, non ha sì. tenuto in considerazione delle dipendenze che hanno portato allo sfruttamento, all'exploit, altrimenti non ci sarebbe stato. Quindi pure Mh-mh. quello influenza. Sì. Insomma, diciamo oddio, però sarebbe interessante vedere se c'è un'analisi di quante CVE sono state trovate per i diversi anni. Ora, mo lo cerco. No, non so, ci stanno delle Restoration statistiche. Ops, use ho fatto vediamo. cose strane. Ok, ci No, fu. sì, penso ci Focus. sia ehm, oddio, da questo anno, però non c'è l'annuale. Madonna, ne hanno rifiutate 17.000 comunque. Vabbè, così. Sì, tanto sulla CV, sul sito proprio della CVE ci stanno dirette. Ah,
Cioè nel ok, questo 2026 ce forse. ne stanno No? 21.530. Dove lo stai vedendo? Allora c'hai proprio su cve.org, ti metto il link su chat. Quale Qua. Questa su No, Meet. Meet, ho paura. Ho paura. Sei sicuro? Io clicco. Sì, Ecco qua, faccio clicca. adesso. Fidati, social Adesso engineering. si è distrutto tutto, io lo so. A un certo punto, secondo me, avete visto Simone piccolo. Però va Kaboom. bene. Però adesso dovrebbe essere a posto. Fatemi guardare. Tutto a posto, sì. Distrutto tutto. Allora, sì, Eccoci qua. allora, partiamo dal 1999. Aspettate però. Ah, total, l'ultimo. Ce n'erano 321. Poi hanno aumentato dal 2004 al 2020, sì, al 2005 è proprio tipo quintuplicato, quadruplicato forse. Da 1.600 siamo arrivati a 6.700. Poi vediamo, vabbè, più o meno siamo lì, dai. Vediamo un po'. Anche qui, 2016-2017 abbiamo avuto il doppio praticamente. E poi, pure qui, vedi? 2023-2024, bam. Gran esponenziale. Ah, potremmo vedere anche i quarter, così possiamo vedere come sta andando il 2026. Tipo, il quarter 2025, il primo, quindi il primo trimestre, non è un 3 per, comunque sono 3.000 in più. Ora, non so, magari 3 per dal 2025 intendi annuale, vediamo come vedremo a fine anno se saremo ancora qui. Come è andata, però al momento non è un 3 per. Però insomma l'andamento è che aumenta. Ci sta, ma anche semplicemente perché ci sono più strumenti. Sì, ma diciamo molto è dovuto alle ragioni che abbiamo dato, ai strumenti, nuovi progetti, aggiornamenti sbagliati. Comunque mi ero scordato di una cosa, adesso che stiamo parlando di CVE, mi è ritornata in mente, sto rosicando. Hackthebox ancora mi deve fare sapere per la mia submit. Ah, Maledetti. li devi contattare. Ma Pesante. tanto sono lenti perché sono tante cose da fare. Siamo ancora a maggio 2026. Sì, infatti noi stiamo guardando il primo trimestre, che appunto non è triplicato. Poi sì, a fine anno vedremo, magari triplica come sostieni, come sostengono, non so chi lo dice, chi stima questa cosa, però può essere, nulla, non si sa. E comunque Hack the Box, strano però che ci sta mettendo tanto, per la sottomissione. Noi parliamo di cose nostre così. Vuoi spiegare cosa hai fatto? Io ogni tanto metto gli spoiler così chi è curioso dopo domanda. Sì. Cosa hai Faccio fatto un con po' di Hack the suspense. Box? Va bene, ci sta. Allora non lo dire. Però vedremo come finirà questo anno. Sì. Ah, guarda, qui ci sono proprio i mesi. Ma... Ah, no, però... Che no, non è quello che pensavo. Va bene. Però, insomma, probabilmente aumenteranno, come si stima. Vedremo. E poi, il prossimo mese finirà il quarter 2, quindi potremo vedere come è andato. Adesso questo me lo segno da qualche parte, così me lo ricorderò per sempre. Che ogni mese vedremo come stanno andando le CVE. Stiamo a fare scommesse. Oh, si potrebbero fare, sì. Chissà, Qual c'era era quel... quella? C'è stata una cripto fatta ne- per le scommesse, come si chiamava? Aspetta, quella Ah, che no. dicevi sì, no, probabilità, com'era?
cripto scommesse moneta. No, io non dicevo le cripto, c'è quella piattaforma di cui si è parlato recentemente che si può fare la scommessa su tutto. Quindi Ma magari si c'è pure sul basa, si cibo. basa sulle cripto, quella te sto a dire. Ah, quella, ok, la Si stessa, ok, non... dovrebbe, cioè in teoria tu dovresti comprare in versione cripto quei sì e no, che diventano tipo una sorta di Ah, asset. Da quello che ho capito, non vorrei ah, di cavolate, solo che non mi ricordo, era tipo Moon, come si chiamava? non mi ricordo totalmente... Vediamo. Non mi ricordo. Non so se qualcuno in chat si ricorda o sa di cosa stiamo parlando, però... Spero di sì, eh. Boh, non mi ricordo. Sto, Eh, sto chiedendo a chat, probabilità che ok, vai. succedano cose o meno. Cavolo, ce l'ho Ah, sulla punta della lingua. Polymarket, l'ha detto Mr. Polymarket. Beltrattone. Sì, sì, Ah, sì, grande. Sì, Polymarket. proprio lui, Sì. proprio lui. È il più grande mercato predittivo al mondo. Che spettacolo. Allora, Mr. Beltrattone chiede, invece, cosa ne pensate della situazione Elon vs Altman, la più grande love suite in America, 130p? Secondo voi chiuderanno OpenAI oppure no? Allora, non so che situazione stai parlando in realtà. Non Io l'ho seguito. sono fuori dal mondo, mi dispiace, queste cyber news per me sono fuori dal mondo. Pensavo di essermi aggiornata, invece no, non la so questa situazione. Però secondo me in genere, secondo me OpenAI non lo chiuderanno. Se no, scusate tutti gli investimenti che stanno facendo, pure la roba che No, mi abbiamo visto sembra prima. troppo. Cosa è successo con Elon Musk e Sam Altman? Oh, mo lo cerco. Elon Musk e Sam Altman. Love Suite. Ah, Elon Musk ha provato a prendere il controllo di OpenAI, pure suggerendo di passarlo ai suoi figli quando lui morirà. Perché comunque Musk sì, è stato uno dei fondatori nel 2015. Però non so quanto lui abbia influenza adesso, eh. Non so se lui ha venduto poi le sue quote, questo non so. Altman ha detto che Musk ha suggerito di far diventare OpenAI una sussidiaria di Tesla. Ma non lo so. Perché comunque non c'è di mezzo anche Microsoft, scusate, con... ormai è tutto fuori dal mondo. Fuori è tutto dal mondo. Ah, ok, Mr. Beltrattore ci spiega. Musk aveva donato a OpenAI 30 million quando era ancora no profit prima di diventare for profit. Ora Elon Musk è in court contro Sam Altman, OpenAI chiedendo 130 billions. Ok. Grazie. Ok. Per aggiornarci. 130 billions. Manco immaginabili. Oh, Boh, non lo so, cioè... Ah, lo dicevo qui. Non penso chiuderà, però non penso nemmeno che potrà pagare quei soldi, secondo me. Boh, detta così, senza sapere quanti soldi ha. Polymarket. Però... Polymarket, sì. Boh, non... Interessante, però... Boh, pure Musk se ne esce con sparate in generale, quindi...
Ok, adesso mi odierà Musk, mi chiuderà Non tutto. potrei, No? non potrei mai comprare una Tesla, non potrei mai usare un No, no, robot no. Tesla, non potrei mai più usare SpaceX. Siccome faccio Per tutte queste Starlink. cose, sì, siccome faccio tutte queste cose, guarda, proprio mi strugge l'animo. Però va bene, poverino Semmino qui, guardate, povera faccina. Vabbè, Mm. però vediamo pure questa come continuerà. Niente, stavo leggendo qui, vabbè, vediamo. Vedremo come continuerà questo anche. E ora parliamo di Dirty Frag, o come si chiama lui, perché ha un sacco di nomi a quanto pare. Lo chiamano in tanti modi. Fra è bellissimo però, e hanno messo l'immagine della... Oddio, non lo voglio manco dire perché sennò dopo YouTube c'è ban, ne so. Vabbè, quella cosa che fa kaboom. Lo trovate sulla Così. GitHub dell'exploit. Eccolo. Eccolo qua. Esatto. È bella però, devo dire. Molto molto bella, fatta con la I palese. Sì, chiaro. Poi bella qui la GIF che lo fa vedere in tutti i sistemi. No, non tutti, però tanti sistemi. In contemporanea. Questo è figato. Sì, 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 bella. sì. Allora, cosa fa sta vulnerabilità? Come dicevamo, è comunque simile a Copyfail, solo che utilizza altre robe. E utilizza praticamente... dov'era? Non c'è, vabbè. Utilizza IPsec. Che cos'è IPsec? Non lo sappiamo. No, vabbè, il protocollo che cifra il traffico di rete a livello di kernel. Anche qui parliamo sempre a livello di kernel. E diciamo questo IPsec viene utilizzato anche da VPN aziendali o connessioni sicure tra server e robe così. Quindi insomma è una roba comunque utilizzata anche qui. Perché cosa succede? Quando viene mandato un pacchetto, IPsec cifra quello che ci sta dentro, quindi il payload, i dati, e poi il pacchetto viene mandato e della destinazione lo decifrerà. Il problema con questa vulnerabilità è che normalmente ci sono dei flag che vengono settati per dire se questi pacchetti sono stati condivisi tra alcuni processi. E UDP in IPv4 e IPv6 non settava questo flag e quindi questo ha creato tutto questo problema. Perché cosa succede? Anche qui c'è la page cache che diceva prima Simone, perché praticamente cosa succede? L'hackerino va a creare quello che si chiama pipe, che praticamente è un tubo virtuale per passare dati tra processi, va a creare questa pipe che andrà a puntare ad una pagina di memoria della page cache di un processo, che ne so. Apre anche qui il processo sudo che dà appunto i permessi di root. In questo modo si crea appunto una page cache di sudo. Poi andrà a creare questa pipe, che appunto è questo tubicino virtuale, che andrà a puntare alla stessa page cache di sudo. E in questo modo abbiamo appunto la creazione di questo puntatore a questa pagina. Quando poi l'hackerino crea questo pacchetto UDP che non aggiunge il flag, ci attacca la pipe che appunto userà questo payload del processo che ha creato, di sudo quindi, e quindi tutto punterà a questo sudo. E il problema è che il kernel non lo sa perché non c'è appunto il flag settato, perché UDP appunto non lo settava, nessuno gli dice attenzione, vedi che questa porzione di memoria, questa memoria è condivisa, quello non lo sa e quindi va avanti. Poi cosa fa? L'hackerino crea il suo IPsec, quindi nella propria macchina,
perché appunto non deve essere attaccato a niente, a nessun server esterno, e manda il pacchetto a se stesso. E questo è soltanto per accedere a quella porzione di memoria, perché cosa dirà il kernel? Il kernel riceve il pacchetto e dice: ah, questo è cifrato, che poi è cifrato con una roba specifica, però vabbè, e quindi deve decifrarlo. E qui scatta proprio il bug, il problema, perché il kernel guarda il pacchetto e dice: ma questi dati sono solo miei o li condivido con qualcun altro? Siccome non c'è il flag, lui dice: vabbè, non è stato clonato, nessuno lo sta usando, quindi è sicuro, lo posso decifrare. E decifrandolo, quindi andrà a prendere direttamente la pagina di memoria e quindi andrà ad aprire la page cache di, in questo caso, sudo. E quindi ovviamente l'hackerino lancerà sudo e quindi potrà essere root, perché sudo poi serve per quello. E questo in realtà non solo con IPsec, ma funziona anche con un altro protocollo che si chiamava RX qualcosa. Ce l'ho scritto da qualche parte. RXRPC, che comunque è un altro protocollo per fare, diciamo, chiamate remote, che ne so, tipo chiamare un altro computer e dirgli fai qualcosa per me, però è un sistema, un protocollo che lo usano in pochi in realtà, però anche qui c'è la stessa vulnerabilità, perché anche qui c'è la cifratura e decifratura dei pacchetti condivisi, e solo che in questo protocollo serviva un permesso in più, che è il capnet admin, che però non andiamo nei dettagli perché, cioè, diciamolo, chi siamo noi per andare così nei dettagli? Però, insomma, questo permesso non è sempre settato nei server, quindi, insomma, è un po' più limitato rispetto a IPsec, che invece è utilizzato molto di più. Ah, era qui, era scritto qui. Quindi, molto ad alto livello, diciamo. Che poi è un signor exploit da tipo 1900 linee, cioè ma come l'hanno concepito? Pensa tu. Ah, dov'era? Nella pagina di prima? No, non era questa, ho sbagliato. Dirty frag. Eccolo qua. Vogliamo vedere l'exploit? Vabbè, Bam. anche se lo fai analizzare a Claude, comunque non ci capisci una mazza. Ma sì, probabile. Poi in C, cioè, quindi molto interessante devo dire. Esatto, questo era la roba con cui viene cifrata, questo SP che si chiamava Encapsulating Security Payload, che si occupa proprio della cifratura vera e propria di IPsec. Quindi il problema stava poi qui. Però l'hanno sistemato. Diciamo che stanno c'è una dicendo un po' mitigation. come il precedente. Sì, hanno messo le mitigation perché dicono per il patching per tutte le distro tocca un attimo aspettare. Però ho già visto che hanno aggiornato l'articolo in realtà, c'è un update. Quindi comunque già l'hanno ficcato nella main line il patch, quindi devono fare l'aggiornamento di sicurezza. Ok. Sia uno che l'altro. Ok, ci sta. E anche questa mi sa che devi avere accesso, no? Un accesso è sempre iniziale. Local. Sì, è sempre local da quello che ho visto. Solo che in questo caso, tipo nel copy fail, tu disabilitavi un modulo, no? Che era relativo a quel socket crittografico. E bene o male non esplodeva nulla. Qui come remedy
però devi disabilitare roba che magari ti fa secco l'IPsec, quindi ti potrebbe dare molte noie. Infatti molti Ok. erano impanicati della serie, ok che c'è la remediation, però, cioè scusa, la medication, però dov'è la patch? Perché sennò ci rompe tutto. Eh sì, perché è utilizzato comunque IPsec, quindi ci sta. Però queste sono state trovate pure vicine. Cioè, copy fail qualche giorno prima e dirty Mhm. frag qualche giorno dopo, credo. Sì, sono Che fratellastri. sì, sì, però ci sta perché comunque sono un po' simili. Mhm. Dei malati di mente per concepirlo, dice Undivided. Madonna, ma come fanno? Vedremo, lo capiremo ben presto. Io vorrei intervistare uno che fa queste cose, ti giuro. Lo faccio domani. A posto. Cioè, credo faccia cose simili. Non so se... Sì, credo di sì. Un Cioè, ricercatore quando di me lo dici? sicurezza. Quando me lo dici? Adesso, bam! Piccolo Mamma, spoiler. pieno di spoiler. Sì. Sì, sì, Fantastico. sarà interessante, sarà molto interessante. Piccolo spoilerino. Però niente, questa altra vulnerabilità interessante. E poi, piccola nota, un po' più leggera, diciamo, che praticamente negli Stati Uniti c'è una proposta di legge che vuole obbligare le aziende a verificare l'età di chiunque usi chatbot di intelligenza artificiale. Questo ovviamente per proteggere i minori di 18 anni, ovviamente, perché chiaramente avete un bot che può dire cose senza limite, diciamo. E secondo questa proposta non si dovrebbe, cioè non sarebbe il classico ho più di 18 anni, ma ci vorrebbero proprio documenti che dicano che appunto tu hai 18 anni o magari scansioni facciali e cose. E qui ovviamente si apre sempre il problema dove finiscono questi dati, come sono protetti, chi li utilizza, eccetera. Però il problema è che cosa definisce chatbot AI? Perché è molto ampia, cioè potrebbe essere anche ChatGPT o Claude, e togliendolo ai minori stai anche un po' limitando, perché comunque possono Mhm. essere anche utili, no? Nell'apprendimento, nello studio, e quindi insomma. E poi oltretutto c'è un altro problema che diceva l'articolo, che riguarda le piccole aziende, perché ovviamente in questo caso, con questa proposta, tutte le aziende che ne hanno un chatbot di intelligenza artificiale devono mettere questa protezione, no? E altrimenti rischiano multe comunque abbastanza salate e non sempre è fattibile. Quindi vediamo, cioè è un Diciamo che effetto un po' collaterale. in una parte dell'articolo sono un po' più precisi sulla ragione, su ciò che vorrebbero che i marmocchi, ok? Censuriamo le parole prima che YouTube impazzisca. Ci stanno un pochettino di frasi un po' più esplicite che dicono cosa dover evitare che i marmocchi facciano. Il problema è che, allora, diciamo che bene o male le chat ai bot sono già di base molto limitate in merito a richieste specificate come tali nell'articolo, mi viene da dirvi. Poi vabbè, se vogliono tutelare che magari uno trova la frasetta, riesce ad intortellare il chatbot a fargli fare quella cosa, quello indubbiamente. Però questo problema non è limitato soltanto ai chatbot AI, cioè sta cosa la cerchi anche sul banale Google, mi viene da dirti. Quindi sì Sì, e no. sì. E infatti, cioè, come proposta un po' non è che tiene tanto, nel senso, come dici tu, esatto, anche su Google puoi trovarle le cose, quindi non lo so. Ti sei bloccato? Cosa è successo? Cosa? No, forse ti eri bloccato un attimo, non lo so, vedevo... Boh, vabbè, fa niente. Ciao Fanny Buon Boy. salve.
Non lo so, lasciate stare. Io ho i miei problemi col mio computer. Panico, panico. Sì, sì. E quindi niente, questo. Vediamo anche come continuerà, perché poi il problema anche se lo fa uno, poi si espande magari in tutto il mondo, no? Perché poi tutti vogliono avere queste precauzioni. Non lo so. Mhm. Ah, però dice questo Guard Act, che è appunto questa proposta, dice non è ancora diventato legge, la Commissione del Senato ha approvato il disegno di legge il 30 aprile 2026, dopodiché dovrà essere votato dal Senato in seduta plenaria e poi dalla Camera dei Rappresentanti, infine firmato dal Presidente. Se È un po' approvato, più i requisiti lungo. principali entreranno in vigore entro 180 giorni. Sì, comunque è una roba lunga, però vediamo, appena si sa qualcosa. Vabbè, negli Stati Uniti, quindi non è comunque in Europa. Però non lo so, vediamo un po'. Funny Boy, avete già parlato di Copyfile e Dirty Frag? Sì, poco fa, però puoi Sì, vedere la replica. Ci sta sempre la replica. La replica come in TV. Però insomma, queste erano le notizie. E insomma, questo. Ah, però diceva anche, sarà inoltre vietata nel servizio di impersonificare un professionista abilitato come un medico, un terapeuta, un avvocato, un consulente finanziario e altro professionista. E i chatbot dovranno informare gli utenti che stanno interagendo con un'intelligenza artificiale all'inizio della conversazione e poi ogni 30 minuti. Cioè ogni 30 minuti voi avete sto coso che vi dice, vedete che sono un chatbot, Potrei dire cavolate, attenzione. Più o meno quello. sì. Che poi lo dicono, se voi vedete su ChatGPT o Claude, lo dice in basso, dice questa è un'intelligenza artificiale, potrebbe dirvi cose sbagliate, controllate sempre le fonti, solo che è scritto piccolino. Però forse il fatto è sta nascendo perché comunque molte persone lo prendono un po' come medico, o terapeuta o altro. Non lo Lo so. prendono come tutti. Ho sentito pure di quelli che la volevano sposare praticamente. Addirittura... Ah, sì. Sì. Mi sa che uno l'ha sposata. Una Mi sa donna, che può c'è essere. uscito. È tipo Non mi ricordo. verso territorio asiatico, può essere? Mi sa di sì. Non mi ricordo. Vediamo. Mary AI chatbot. Ah, non posso leggere. Arnau stanno sposato. Stanno sposando l'intelligenza artificiale. Dei buy, avete già parlato del garante della privacy? Ha multato Poste Italiano, le app Banco Poste e Poste Pay per Android obbligavano gli utenti ad accettare il monitoraggio completo dello smartphone per poter funzionare, raccogliendo la lista di tutte le app installate ed eseguite. No, non ne abbiamo parlato, in realtà io ho letto la notizia, non so tu Simone, però non sono andata a fondo, No. quindi non so benissimo, però avevo letto che avevano multato. Però non sapevo di questa la lista di tutte le app installate ed eseguite, proprio prendo Questo è tutto. grave. Questo è Eh sì, grave. prendo tutto, cioè... Vabbè, leggiamolo, dai. Poste italiane multate. Bello, mi piace questa live che ci dite notizie e le vediamo Interattiva. live. Sì. Esatto. Sì, Io se sì. sto al telefono è per guardare la notizia, sto su Twitch. Li faccio questa Sì, views in più. sì. Bravo, bravo. Diversa connessione perché sennò crolla tutto, ovviamente. Sì. Allora, questa... No, però questa è 20 aprile. Allora, 20 aprile, aprile. Ma è di aprile? Perché sto trovando solo di aprile. Sì, era questa. Vediamo cosa ci dicono.
No, non rifiuterò e abbonerò. Borsa italiana, vediamo questo. Sto aprendo tutti i siti tipo. Allora, il garante per la protezione dei dati personali ha combinato, scusate, sanzioni per complessivi 12,5 milioni di euro a Poste Italiane. Alla controllato PostePay per il trattamento illecito di dati personali di milioni di utenti tramite le app Banca Posta e Poste Italiane. Reclami. Le app richiedevano agli utenti come condizione obbligatoria per l'utilizzo dei servizi l'autorizzazione al monitoraggio dei dati contenuti nei dispositivi mobile, incluse le applicazioni installate in esecuzione, al fine di individuare eventuali software malevoli. E il garante ha ritenuto che tali modalità comportassero un'ingerenza eccessivamente invasiva nella sfera privata degli utenti, in quanto non risultavano assolutamente necessari rispetto alle finalità di prevenzione delle frodi. Però Poste Italiane ha respinto ogni addebito con stupore, contestando il provvedimento sia nel merito sia sotto il profilo procedurale, sostenendo che sia stato adottato oltre i termini perentori di legge e annunciando ricorso ai tribunali di Roma. E dice che ha sottolineato che l'accesso ai dati dei dispositivi è avvenuto in conformità con la direttiva europea PSD 2. Quindi insomma l'hanno rifiutata, però non so, c'è qualche notizia? Vediamo se scrivo maggio. No, qui mi porta solo robe di... 4 giorni fa. Vediamo questo sito random così. Tra aprile e maggio lamentavano, va bene, lo sappiamo. Matteo Flore ne ha spiegato bene in un suo video uscito stamattina sul suo canale YouTube. Ciao Inter. Sì, volevo vederlo infatti il video, però poi ho fatto altro e mi sono dimenticata. Sono pessima, cioè... Male, non malissimo. non c'è niente da dirmi, cioè... Pessimo. No, poi lo guarderò in realtà. Però dice, le due società si erano difese sostenendo che il monitoraggio fosse un obbligo imposto dalla direttiva europea, bla bla bla, e il garante ha tuttavia respinto queste argomentazioni ritenendo le basi giuridiche invocate insufficienti a legittimare un trattamento di tale portata. E, oltre alle sanzioni, l'autorità ha ordinato alle società di interrompere entro 10 giorni dalla notifica i trattamenti relativi alla raccolta dei dati sulle app installate o in esecuzione sui dispositivi degli utenti e di individuare entro 30 giorni tempistiche specifiche di conservazione per i dati ancora trattati tramite Threat Matrix. Vabbè, altra roba questa. Quindi insomma, devono farlo. Devono farlo, ma continuano a dire a fare ricorso. Vabbè, ci sta. Sì. Poi si chiedono perché la gente prende dei Google Pixel e ci installa Grafene OS, tipo come me. Sì, è grave comunque dei pai. Sì, hai ragione. No, comunque è una roba grave, cioè, perché devi avere le... che applicazioni hai installate? Un po' come LinkedIn che vedeva le... come si chiama? Le estensioni dei browser di Chrome. Sì. Siamo un po' lì. Niente questo, quindi vediamo, dovrà pagare. Che poi in realtà Poste Italiane, no? Ha fatto una nuova applicazione, ma io non la posso installare. Cioè ogni volta che ci provo mi dice che non è disponibile. E poi mi erano arrivate delle email, diceva c'è una nuova applicazione, scarica. Infatti non posso aprire PostePay, cioè dall'applicazione posso accederci solo. Ma mi sa che è una cosa vecchia. Un po' di tempo fa, sì, tipo l'anno scorso. Sì, perché PostePay l'hanno levata, hanno unito tutto in Poste Italiane. E quella non riesco a scaricarla, cioè mi dice che non è disponibile. Non lo so perché. Li citerei in giudizio. No, vabbè, ho risolto accedendo solo dal sito web.
Vabbè. Che poi è bellissimo, cioè è bellissimo. Credo che loro abbiano un rate limit, super stretto, perché ogni volta che io accedo al loro sito, metto le credenziali, faccio accedi e mi va in rate limit, mi blocca, mi dice richiesta bloccata. E devo aspettare un po' di secondi, minuti per farmi sbloccare e poi posso accedere e mi fa accedere. È bellissima sta cosa, mi succede sempre. Non lo so perché, cioè io ho pensato che magari loro hanno tipo un rate limit stretto e quindi magari mettendo velocemente le credenziali, perché comunque le copio da KeePass, le metto direttamente, magari è veloce rispetto ad una persona che scrive username e password e quindi magari quello gli triggera qualcosa, non lo so. Però mi succede sempre, quindi adesso aspetto un pochino prima di fare accedi. Mhm. Si salvaguardano. Sanno di Sì. avere la roba ostata su poche risorse e quindi si salvaguardano, non dagli attacchi ma dalle autonegazioni. Esatto. Eh sì, cioè, vabbè, è andata così. E quindi niente, queste notizie, è bello che ci dite le notizie, veramente mi è piaciuto un botto. Approved. Sì, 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 vedete, dovete fare il meme di me con approved, così ve lo metto sempre. E anche di Simone, cioè tutte e due. Perché non la fai tu, Ormai Simone? a Che tu tempo sei zero lo pro. faccio. Tempo zero. Sei pro con gli sticker e i meme. Dovete Sì, sapere, sì, tutti sì. gli sticker che ho in realtà me li ha mandati, me li ha mandati Simone. Subito. Sticker fatto. Esatto, esatto. Quindi insomma questo. E adesso pubblicità. Oh, momento marchetta. Che poi devo vedere i tuoi ultimi video, cioè, vedete, io so pessima, non sto guardando video, cioè, proprio fuori dal mondo. Io ti Queste ferie... consiglierei soltanto l'ultimo. Vabbè, Ma stare in perché mi devi... vacanza, ci No, sta. in realtà mi devi dire, guardati tutti i miei video. No, sono noiosi, non li guardare. No! Ma no, non è vero, questo hai anche il cappellino. No, dov'è quello col cappellino? Qual è? Era Aspetta, tipo quell'update. aspetta, dov'è? Questo hai pure il cappello, quindi va visto. Per fare scena. Eh sì, ci vuole il cappello. Lo sai, io approvo i cappellini, quindi... Guarda, Tocca fare se vengo a Roma ti porto il cappellino, quello che ho comprato per l'anno. Se te lo tieni, non si sa apposta. mai lo vuoi. Puoi scegliere, ti manderò la foto e puoi scegliere quale vuoi. Assolutamente, con Che piacere. poi Poi ci facciamo le live. io dico a tutti, tipo, se passa a Roma ci vediamo, così poi sicuro mi scordo e sono pessimo. Ci sta, fa parte. Sì, ma poi io passo un'estate dove non c'è nessuno, cioè, quindi va bene così. Si sa, fa caldo. E poi, quando è stato? L'anno scorso forse, sono stata a Roma, tipo fine luglio, agosto, e faceva caldissimo, cioè, quindi io Sì. capisco che non c'è nessuno, cioè, fa un caldo incredibile. Scappano tutti al mare. Sì, è giusto, ci sta, ci sta. Va bene, dopo queste piccole parentesi che vi racconto. L'ultimo video l'ho visto e lo ringrazio. Sicuramente so qualche università non dovrò scegliere. Non doveva essere quello l'obiettivo del video, ma hai colto una piccola essenza fondamentale, anche perché ti costa, quindi va bene, hai fatto una buona scelta secondo me. Anche perché nonostante i lati negativi comunque ti fa faticare tanto, perché non ti agevola niente, quindi apprezzo che hai carpito questo aspetto. Vedi, poi ognuno prende quello che è. Perché si può, va benissimo così. Esatto. È giusto, è giusto. Senza offesa ti ha detto dove vai. No, giusto. Capisco il contesto. E niente, quindi canale di Simone, seguitelo, fa un sacco di cose interessanti. Aspettate, vi metto le playlist così le potete vedere.
E no, in realtà prima avevi detto, adesso ho visto il logo, quindi mi sono ricordata, se volete saperne di più di Dirty Flag, Frag, come volete chiamarlo, credo ti riferivi ad esadecimali prima, Sì, che ha fatto sì, perché okay. l'ha uscito qualche giorno fa, però top. Sì, Fa una buona sì, sì, analisi. sì. Anche di Copify l'ha fatto anche. Quindi se Sì, volete sì, saperne ancora di più, non vi basta il video di Simone, potete basta andare a vedere se vedere. decimale che tanta roba. Ecco, ecco, esatto. E niente, vuoi dirci qualcosa di più, Simone? Così. Buona cena, ragazzi. Ci vediamo direttamente tra video e prossime live, quello sicuramente. Sì, vediamo, vediamo. E ancora non hai fatto malware analysis. Dove sono questi Ancora non l'ho malware fatto. analysis? Il corso di Quante Linux volte? mi sta levando la vita. Hai ragione, Va bene, però ce l'aspettiamo dopo Linux. assolutamente. Va bene. Grazie mille Simone, come sempre. Grazie mille a tutti per averci seguiti. E niente, buona serata, buon appetito. Se andate a mangiare, se non avete ancora mangiato. E quindi niente, ci vediamo la prossima volta. Anzi, ci Buona vediamo domani serata. probabilmente con me per un'altra live. Quindi ciao, ciao ciao. Cavolo. Ciao.